Tupolino, che cos'è quello? A prima vista sembra il mio tamburo Ehi, ragazzo, ciao! Ciao, Chip! Ciao, Chop! Salute a tutti voi! Allora, vi piace il nostro archiapanoci? Grande invenzione! Che soddisfazione! Il ritmo ti conquista! Tutti in vita! Io non mi posso davvero fermare Sento una canzone, devo ballare È un'energia più forte di me Sento il mio corpo che va da sé Con questa musica io non resisto più Anche le mie braccia vanno su e giù Non fermarti mai Muoviti e vai Balla insieme a noi Ti divertirai Non fermarti mai Non fermarti mai Muoviti e vai Balla insieme a noi Ti divertirai Non fermarti mai Sono io oppure Qualcuno ha spento le luci Caspita! Se vogliamo arrivare al monte Melodia prima del tramonto Dobbiamo tornare al topo bus Ma è talmente buio qui nel bosco Ci serve qualcosa che illumini la via Si assopriamo a me Prendiamo a comprensione Ocogos! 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 Paperino ha ragione Perché illumina in tante direzioni Risposta affermativa Dite evviva Che splendore Al topo bus Arrivado Divertitevi A presto amici Grazie a tutti